perché è tornata una nostra super tutor, Angelica Seper, perché detto fatto è anche cucina. Ah, che bello caffè, pure in carcere Ossanna fa, caricetta di Cicirinella, compagna di cella precisa, mamma. E Quando siccome tu non canti mai a caso, Angelica, come mai questa canzone? Bentornata innanzitutto. Ma ti devo dire una cosa, sei bellissima tu. Grazie Angelica, tu sei sempre troppo gentile e troppo buona. Allora, diciamo subito che questa canzone che hai cantato è dedicata all'ingrediente principe di questa ricetta. Vediamo di cosa si tratta? Vai. Ma quanto è bello! Il ciambellone! No ragazzi, che odore! Che odore! Che profumo! Di caffè buonissimo! Ciambellone al cappuccino e senti che ti dico, colpo di fulmine! Colpo di fulmine, bene, allora me lo colpo di porto via. No, fulmine. scherzo. Poi Allora, ti spiego perché. Vediamo quali sono gli ingredienti per realizzare questo ciambellone al cappuccino. 20 g di farina 00, 200 g di zucchero semolato, 150 ml di latte, 100 ml di olio di semi di girasole, 100 g di amido di mais, 80 ml di caffè, 3 uova medie, una bustina di lievito per dolce e poi il sale quanto basta. Rettifico, sono 200 g di farina, non quelli che avevo letto, giusto? Erano 20, va bene, 200, scusate. Lo so, Ma non inizio anch'io a non vedere niente. bene da lontano. Allora, Angelica. Sono partita con le uova allo zucchero. Importantissimo, le uova tenetele un pochino in mano così le riscaldate, perché l'uovo quando è un pochino calduccio diventa spumosissimo, quindi mai dal frigo le uova. Mai dal frigo, mi raccomando, buono a sapersi. Allora, iniziamo, dai Angelica, io mi siedo che Bene. guardo. Allora, come ti dicevo, una bella sbattuta di uova al massimo, al massimo. Vai, ecco. Poi che facciamo? Sì. Abbiamo preparato un buon caffè con quella stupenda macchinetta e io vado a mischiare caffè e latte. Guarda, quindi questa è la torta cappuccino, da questo profumo che dà questo profumo di caffè unico. Ah, Io guarda tutto qua, quello guarda, che ha dentro guarda. il caffè, dire che lo amo è poco. Il gelato al caffè, il tiramisù, qualsiasi cosa che comprenda il caffè. Ma poi ti spiegherò perché colpo di fulmine. A questo certo. punto aggiungo l'olio. Vi raccomando, olio di girasole, perché la fa venire una torta morbida, alta e poco grassa. Visto, sono diventata brava, prima mettevo solo burro, strutto, ma invece mi sono corretta da quando la mia tutor Paola, perché anche io ho una tutor, mi ha consigliato l'olio di girasole. Di semi di girasole. Ecco qua, guarda Ecco che qua. bello. Abbiamo dato un'altra. Adesso vado a mischiare le farine. E anche sulle farine c'è un trucco. Cioè? Io mica metto solo la farina 00. Indovina cosa metto? Metto anche l'amido di mais. E sai perché? Perché l'amido di mais fa venire soffice questo buonissimo. Guarda. Impasto. Guarda quanto è bello, guarda. Buono a guarda. sapersi. Mentre parlavi, Rossella, ho visto di sfuggita sul monitor un primo piano di Rossella che era così. Era incantata, ipnotizzata dalle tue parole. Rossella, volevi chiedere qualcosa? Sì, volevo chiedere una cosa ad Angelica. Angelica, al posto anche del caffè si può utilizzare tipo la cioccolata oppure... Guarda, si possono fare in tanti modi. Anche il cioccolato in polvere va bene, però stiamo facendo questi al caffè. Chi se non c'è tutte e al due. caffè. Adesso solo caffè. Solo caffè. Non potremmo mischiare. Andiamo avanti, Angelica. Ecco. Allora, hai messo la farina e l'amido di mais. E il lievito? Lo sto mettendo, diamo il tempo un attimo solo che si sciolgono le cose, eccolo qua. Il lievito, mi raccomando, il pizzichino di sale perché dà quel saporino che ci vuole. Esalta i sapori, sappiamo, Sì, il brava. sale, anche il dolce esalta. Ti ricordi quando una volta abbiamo fatto quel famoso esperimento di mettere il sale sulla fetta d'ananas ed era ancora più dolce? Ecco, quello che è. l'impasto è pronto, quindi velocissimo, si può fare veloce.
Ok, l'impasto del nostro dolce è pronto. Pronto. Ricordiamo, stiamo preparando questo ciambellone al cappuccino. Abbiamo imburrato una teglia bella bella. Un segreto vi devo dire sulle teglie. Per far venire questo dolce bello alto, usate una teglia di una misura un pochino più piccola, in modo che non vi spaventate che se supera di tanto poi nel forno, perché poi piano piano si assesta. Ecco che vado a mettere tutto dentro. Oh là! Ah! Ma questi modo è Brigida, tazze caffè parite, a sotto tenito zucchero, mancoppa, amara sit. E tante che ha già Gira e tanta che ha già avuta, che ho dolce sotto la tazza, fino a mocca da arrivare. Andiamo magari. nel forno, 45 minuti a 160. Non esagerate con le cotture, a mettere il forno altissimo. Ma a questo dolce, cara Angelica, manca ancora qualcosa che è la mia parte certo. preferita, che è questa glassa che vedete qui al Sì. cappuccino, anche quella, giusto? Anche questa. Allora, Come si guarda, fa? questa è una glassa che si fa velocemente, anche questa. Zucchero. Il caffè che vado a fare. Allora, mentre tu lo fai, io Ecco do gli qua. ingredienti per fare questa glassa. Sì. Così anche le nostre amiche a casa, i nostri amici a casa possono fare lo screenshot e tenerseli, insomma, conservati nel telefonino. Abbiamo bisogno di 160 grammi di zucchero a velo, 30 grammi di caffè espresso, un cucchiaino di acqua, caffè in polvere per decorare, quanto basta. Allora, segreto per la glassa. Il segreto è che il caffè deve essere caldo, vi raccomando. Quindi, caffè caldo. Aggiungiamo un pochino di acqua, se è troppo denso ancora un altro poco di caffè volendo, e il risultato finale ti faccio vedere che è questo qui. Dove sta? Mi sono persa la glassa, non trovo la glassa. Non è quella lì? Ragazzi, Da eccola sopra, qua, eccola qua. E questa l'ho vista bene però, Ecco, questo è il risultato Zan zan. finale, guarda, perché noi aggiungiamo il caffè, lo zucchero a velo. Guarda che spettacolo, guarda, lo mangerei a cucchiaiate. Lo so, non lo dire a me. Allora, Mamma mia. dopo aver preparato questa glassa, ovviamente dobbiamo sfornare il nostro dolce, ma Sì. prima vorrei chiedere a Giampaolo se ci sono delle domande da casa. Sì, sono arrivate diverse domande, una su tutte. Le mie torte si sgonfiano sempre quando le tolgo dal forno, ci chiedono. Come mai, dice Luci? O Ecco, Lucy, non lo so. intanto guarda la mia, quanto è venuta bella. Perché? Meravigliosa. Perché non Perché? bisogna togliere le torte dal forno appena passato il minuto, ne so, 45 minuti abitualmente andiamo, togliamo la torta, e la torta, quindi non avendo più quel caldo del forno, si va a un pochino ad assestare e si sgonfia, quindi la dovete cacciare dopo un'ora e mezza che l'avete cucinata. Senti, Spegnendo il forno, Brava. poi la lasciamo stare, poi la Perfetto. tiriamo fuori. Oh. e vi ripeto il trucco, prendete una teglia un pochino più piccola, in modo che viene un pochino più alto. Allora, abbiamo preparato questa glassa. Io ti voglio raccontare perché si chiama colpo di fulmine. Infatti, vai Angelica. Perché io, quando ero piccola, ero brutta, secca, non mangiava niente, era una cosa proprio. E allora tutti si preoccupavano di farmi mangiare. Che cosa succede un pomeriggio? Che mia nonna prepara questo ciambellone con questa glassa al caffè. Io impazzisco e da allora inizio a mangiare. Questa è stata la mia rovina, perché No. da quel giorno, avendo avuto questo colpo di fulmine con il cibo e con il caffè in particolare, ho iniziato a mangiare. Ecco la mia nonna. E anche lì c'è una torta alla crema, burro e caffè, perché poi, avendo capito che amavo queste creme particolari, mi ingozzavano di ciambelloni, torte, ma tutte al caffè. Quindi perciò colpo di fulmine. E anche sempre molto attiva la nostra Angelica. Ecco. Concludiamo con il tocco finale, Guarda questa che polvere di bello. caffè e i chicchi di caffè. Nel frattempo qui è arrivata per me una mini porzione di ciambellone al caffè, eccola qua. Ma domani mattina mi auguro che tu la preparerai questa ciambella, eh? Allora, io intanto mi porto via questa Angelica che hai Brava, fatto tu va bene. e poi ovviamente, come stai vedendo, anche la nostra cricca sta assaggiando con molto piacere questo ciambellone. Sono contenta di portare qui le ricette di casa mia, le mie storie e di stare con te, perché ti voglio bene assai. Anche noi ti vogliamo bene Angelica, allora vado verso il centro, Vai, ormai vai, questo vai. è diventato